Cari telespettatori, eccoci insieme e come sempre il venerdì noi siamo supportati dai nostri amici esperti dello SPCGL. Allora vi presento subito i nostri ospiti. Il tema è molto interessante. Ben arrivato a Giuseppe Di Girolamo, segretario dello SPCGL Veneto, responsabile previdenza. Buongiorno. Grazie di essere qui con noi. Ben arrivato anche Pier Giorgio Carrer, che è responsabile previdenza SPCGL Metropolitano di Venezia. Buongiorno, grazie buongiorno anche a a tutti. lei. Quindi abbiamo una rappresentanza anche veneziana. Mi sa che di volta in volta avremo vari territori provinciali, esatto. Quindi verranno più o meno tutti cercando di accontentare anche le varie appartenenze. Il tema è quello della rivalutazione delle pensioni. C'è questa benedetta rivalutazione delle pensioni, da gennaio cosa succede, cosa cambia, in che modo va a incidere, quanto la manovra potrebbe andare a ritoccare o manomettere questo dato di fatto e soprattutto quali sono un po' le prospettive. Il fatto che ci sia qualche soldino in più non fa male a nessuno, piace soprattutto ai pensionati, soprattutto alcuni che hanno delle pensioni estremamente esigue. Vediamo anche le rivendicazioni del sindacato, che aspettative ha e che bilancio si può trarre un po' in chiusura d'anno. Allora, Giuseppe Di Girolamo, incominciamo un po' da questo aspetto. Io direi prima di fare un po' un bilancio di chiusura anno, guardando un po' quello che è successo, quali sono stati gli aspetti positivi, quali le aspettative, quelli negativi. Poi entriamo, tanto abbiamo tempo, entriamo anche nel discorso rivalutazione. Ma diciamo che quest'anno per noi è un anno molto particolare, perché sembrava che dovesse esserci questa ripresa, che invece sembra che in questo momento non ci sia ancora, e quindi questo ci crea qualche preoccupazione, insomma, anche questi aspetti a livello europeo che non sono ancora chiari e che quindi pongono una serie di problemi. Per i pensionati, diciamo, c'è un dato di novità, se non altro abbiamo questo dato che c'è la rivalutazione delle pensioni, quindi a partire dal 1° gennaio avremo questa rivalutazione delle pensioni, ed è indubbiamente un aspetto importante, soprattutto per le pensioni che vanno oltre le 3 volte il minimo, perché fino ad oggi c'era un meccanismo dove venivano rivalutate le pensioni sino a 3 volte il minimo al 100%, adesso le altre avevano una percentuale molto più bassa, adesso invece si è ripristinato il vecchio meccanismo, questo grazie agli accordi che avevamo sottoscritto 2 anni fa, e quindi anche per le pensioni con un valore superiore al 3 volte il minimo, parliamo di pensioni, ricordo, non pensioni d'oro evidentemente, ma parliamo di pensioni che vanno dai 1.500 euro lordi in su, quindi di questo parliamo quando parliamo di 3 volte il minimo, che avranno una rivalutazione altrettanto importante. Non parliamo di grandi cifre, perché la rivalutazione riguarda l'1,1%, però è un segnale che tiene conto di quell'aspetto che ha penalizzato i pensionati in questi ultimi anni. Ecco, diciamo questo è l'aspetto che oggi abbiamo di novità rispetto alla chiusura d'anno. Guardando i mesi addietro, le attività che avete svolto, un po' tutto cosa si può dire di quest'anno passato? Rispetto alle cose che abbiamo fatto? Beh, diciamo questo, noi abbiamo teso a difendere alcune questioni, insomma, intanto riportare un po' all'attenzione del Paese quella che è la condizione della popolazione più anziana rispetto alla non autosufficienza, che è un aspetto importantissimo, insomma, il Paese diventa, per nostra fortuna, direi, come dire, c'è un allungamento della vita e quindi di fatto questo comporta anche una serie di problematiche legate al benessere, quindi alla salute, perché con gli anni evidentemente aumentano anche i bisogni sociosanitari, alla casa, all'abitazione, a tante altre questioni che come dire, diventano importanti per questa popolazione che appunto continua a crescere. Credo che sia stato uno dei punti fondamentali che noi come pensionati abbiamo portato avanti. L'altra questione è tutta la partita sul fisco, altro tema importante per noi pensionati, che paradossalmente viviamo in un paese dove il pensionato paga più tasse degli altri cittadini.
anche questo è un tema chiaramente che avrebbe bisogno di essere come dire, portato nel tempo, ma è una delle questioni che abbiamo in questi anni portato avanti. Alcune cose le abbiamo ottenute con l'accordo del 2016, che è quello che tra l'altro ripristina anche il meccanismo. E dopo vediamo anche la slide. Ecco, esatto. Quindi, come dire, ci sono questi aspetti per noi molto importanti. Per quel che riguarda a livello proprio regionale, territoriale, c'è qualcosa, bolle in pentola il discorso del piano sociosanitario. Esatto, no? In pentola sta bollendo appunto l'approvazione del piano sociosanitario. Come dire, da qua ai prossimi anni. Esatto, proprio ieri c'è stata una conferenza stampa della CGIL Veneto, insomma, insieme alla funzione pubblica e ai pensionati, che sono le categorie che tutelano i dipendenti e i pensionati della CGIL. Come dire, lì si sono poste tre questioni. Una è appunto quella che dicevo prima, sul fatto che il piano sociosanitario secondo noi non ha una sufficiente attenzione su quello che sarà il trend dei fabbisogni della popolazione anziana. Quindi, come dire, noi abbiamo questa questione che avanza e che secondo noi non c'è abbastanza attenzione. L'altra partita riguarda più in generale la territorialità, cioè in tutti i documenti si parla che è importante portare sul territorio la sanità. Dopodiché si sta concentrando tutto sugli ospedali, si sta tornando ad un'ospedalizzazione della sanità ed una privatizzazione, che è l'altro grande aspetto che ci preoccupa molto. La terza questione riguarda invece l'aspetto dei dipendenti all'interno dell'ospedale, cioè del personale medico, personale infermieristico, degli OS, che ormai a forza di tagliare sono arrivati a livelli che non riescono più a dare una qualità e una risposta adeguata a quello che è appunto la richiesta della popolazione veneta. E questo vi vede coinvolti su più versanti, esatto, sostanzialmente. Case di riposo, un'altra grande... Ecco, sulle case di riposo era sulle questioni dell'IPAB, esatto, abbiamo questa ormai credo ventennale questione che ci trasciniamo avanti, delle differenze che ci sono tra le varie ormai questioni, fondazioni, IPAB, come saranno, come non saranno, che non riusciamo ad avere un tavolo di confronto col quale misurarci poi con la realtà. Quindi la richiesta delle tariffe, quindi il fatto delle famiglie che sono costrette sempre di più ad affrontare dei costi ormai esorbitanti, e i letti, come dire, questa richiesta di sempre nuove richieste, nuovi fabbisogni, anche una diversa, come dire, un diverso modo di intendere il servizio delle IPAB, insomma, e quindi, come dire, dare un maggiore servizio all'anziano, ma anche alla cittadinanza, che potrebbe essere. Quindi sono aspetti che noi stiamo provando ad affrontare, ma non riusciamo ad avere un tavolo di confronto che come dire, prenda la questione più in generale. Carrara cosa dice a questo riguardo, per quel che riguarda il territorio che lei rappresenta? Su questi temi purtroppo è quello che diceva adesso, manca un tavolo di confronto con la Regione. Questo tema per esempio delle IPAB è un tema che appunto è aperto da 10-15 anni e non si riesce ad avere un confronto per la costruzione di questa è una competenza della Regione che sulla quale non intende confrontarsi, non si confronta e non ci sono delle proposte, e noi sappiamo che il tema delle case di riposo è un tema che è presente perché la situazione oggi rispetto alla non autosufficienza, per questo chiediamo anche una legge nazionale sulla non autosufficienza, perché il tema oggi è che la non autosufficienza, oltre a pesare purtroppo sulle persone che soffrono della non autosufficienza, viene scaraventato sulle famiglie, e quindi sono le famiglie che si fanno carico di questo. Lei dice una legge a livello nazionale, perché deve agire su quale versante? La chiedo a lei, ma dopo...
Sì, perché il tema della noi oggi l'intervento sulla non autosufficienza è un intervento che praticamente non c'è. Anche nel Veneto noi abbiamo conquistato nel 2000, ormai sono passati parecchi anni, 6-7 anni che per il fondo abbiamo conquistato una legge per il fondo della non autosufficienza a livello regionale. C'è la legge, ma non ci sono i soldi, non ci sono stati messi i soldi, manca il fondo e quindi il tema è quello di costruire. Appunto l'età media si prolunga, bisogna pensare a un diverso assetto, lo stesso piano sociosanitario deve tener conto che c'è una condizione che non è quella di 50 anni fa, ma è quella di oggi, che deve tener conto di questa situazione, perché altrimenti, se non si affrontano questi temi, c'è una situazione che pesa sulle persone che purtroppo hanno bisogno e sono colpite da problemi, da patologie, e c'è il problema che poi è la famiglia a doversi far carico, mentre non c'è un sistema sociosanitario che possa alleviare, possa costruire la condizione di dare risposte a questo argomento, anche in termini di prevenzione, di intervento, di nuovi modelli di presa in carico delle persone non autosufficienti. Nel veneziano c'è una realtà particolare rispetto ad altre province? No, siamo in una situazione che è diffusa purtroppo nel veneziano, ma è un dato nazionale. Noi non abbiamo particolari segnalazioni, ma spesso succede che anche qua va avanti, mancando un intervento di carattere pubblico, la privatizzazione, e poi si verificano quei casi odiosi di maltrattamenti che ci sono all'interno di queste piccole strutture di assistenza privata, che anche quasi tutti i mesi ci sono delle inchieste, delle situazioni che hanno questa caratteristica. Addirittura quindi, quasi tutti i mesi, cioè non è una cosa... No, basta seguire la stampa. Anche recentemente ad Ancona c'è stato un caso di maltrattamenti, perché poi personale è poco, viene gestita privatamente come uno strumento per fare dei soldi, per poter guadagnare su questa gestione, e quindi questo poi perde invece il ruolo che dovrebbe avere un intervento a quel livello. E quindi oppure manca il sostegno alle famiglie, perché la famiglia possa mantenere in casa, o fin dove è possibile, delle persone che hanno problemi di non autosufficienza, e quindi c'è una condizione quasi di ghettizzazione che non va bene assolutamente, perché è un tema che va affrontato in termini diversi da come non si sta affrontando purtroppo, né a livello nazionale né a livello regionale. Di Girolamo dove aggiunge qualcosa? Ma noi abbiamo presentato una piattaforma al governo proprio con la richiesta di formare un fondo per la non autosufficienza a livello unitario, a livello nazionale. Sì, questo unitario. Come CGIL, CISL e UIL. Esatto, quindi proprio per far fronte a questo. Di recente questo? Sì, questo è una piattaforma abbastanza degli ultimi mesi, insomma, dove appunto... Che risposta c'è stata? Ad oggi, come lei sa, insomma, anche questo governo non si è distinto dagli altri su quel brutto termine, difficile anche da dire, che è la disintermediazione, no? Cioè quello di dire... noi parliamo direttamente con le persone, con la gente, col popolo. Oggi sembra che la questione sia un po' cambiata, insomma c'è un'inversione di tendenza. In questi giorni il governo si sta confrontando con le associazioni e ha convocato anche le organizzazioni sindacali, anche se risposte non ce ne sono state, però è un primo passo. Però ecco, la nostra richiesta, tornando alla questione, è quella di formare un fondo nazionale per la non autosufficienza, perché altrimenti si creano quelle che si ricordava prima, cioè delle realtà molto difformi tra loro nelle regioni, e quindi tu hai magari alcune regioni dove hai delle situazioni di case di riposo molto, molto positive, ed hai altre strutture che sono fatiscenti o siamo a livelli veramente indescrivibili, insomma. Ecco, quindi il Fondo per la non autosufficienza nazionale dovrebbe garantire un livello, una media, come dire, con gestione accettabile. territoriale?
Congestione, Sì, certo, beh, certo, questo è una giusto delle per capire. caratteristiche, Sì, certo. anche perché ogni regione poi ha infatti. una diversità anche da questo punto di vista delle esigenze. certo. Assolutamente. Certo. Allora, dopo entriamo, anzi, aspettiamo la pubblicità, andiamo pochi secondi in pubblicità, poi parliamo appunto direttamente di questo discorso della rivalutazione delle pensioni, vediamo anche delle schede riassuntive molto interessanti tra poco.